Tu dove sei? Io sono alla prima riga, quinto quadratino Oh madonna Già ma allora, uno sotto Sì Poi uno a destra Tira dritto, sì Uno a destra Poi vai tutto in fondo Tutto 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 in fondo Quando sei arrivato tutto in fondo vai Uno a sinistra E tre sopra Poi uno a sinistra Quattro sotto Poi tutto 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 a sinistra Uno sopra Frate Al primo Vai a destra che mi hai detto E' esplosato Mi sto sentind male Ma sì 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 GDUL C'ho i poteri C'ho i poteri Ma Peggolata Punto lungo Lungo Punto Punto lungo Punto lungo Punto lungo Punto lungo Punto lungo Punto lungo Punto Puoi mettere il cod... Nooo Abbiamo partita Ma chi è che ha avuto Ma raga ma stavo entramo Ma che foto c'ha C'ha marco poi Mi piace la mia nuova sedia Si vola Si vola la mia è una Una revolver cg No no Ma la stai tirando fuori Ma che bella che è rimasta No pazzo scatenato Mettila su SIG Non c'è altre parole con SIG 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 PIGCOLATA SIG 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 Ma che stupide ho Shopee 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 99 Super Shopping Day With 10% cashback Buy everything at Shopee Shopee Che io ho dei cerchi Con delle lettere Io dovrei probabilmente capire qualcosa Ma non ci capisco un cazzo Sei non ci ho capito un cazzo Di quello che ti hai detto Adzi per ride Adzi Capò Il display con i numeri C'ho 4 Orsone grazie per i 100 Matteo grazie per i 45 bitini Ceri, grazie per il Prime Non rispondo ai pipponi Azz Si fa in the chat Non rispondo ai pipponi Attenzione Mamma mia che schifo Sto cazzo di pulmino Aggiornate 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 Che te magna zozzo A frate A baretta di cioccolato Dalla magica lupa Easy Si pone Io dico Ogni volta C'ho paura De lamentarmi De come startano Le stream O in generale Delle stream Ma come fai A lamentarmi De una stream Che inizia Con 20 mesi In mezzo No Primo Si E nulla Fermo Ok sinistra Pronto Vuoto Ok Si si va bene tutto Qua la sbancamo Qua la sbancamo Uuuuh No vai più male Vai al prossimo cartello Si è Ung Si è Ung Frate Si è Ung Omae Omae Sama Ma chi l'ha costrito Quello Quello che compone Buona musica New York Hannua Qua ci sta Un simbolo strano Vero amico No qua non mi puzza 6C Non tagliare Si allungherà Ah perché mi dicono Mi dicono in chat Che contano anche Gli errori commessi Quindi mi sa che cambia Tramite gli errori commessi Ah ok è vero è vero Abbiamo commesso Due errori Due errori Ok due errori E mi lampeggia il blu Lampeggia il blu Due errori Si Si e quindi devi andare sul rosso Che esplosa Che esplosa Che esplosa